Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore. Ma la modernità è tante? Eh? Guarda, bionca, dì, perché mi è messo? Voro talco a questo poone, è un sacco bello. Silenzio, salenziti! Allora arriviamo e tutti arrivi. Oh, va a portare da René. Oh, va a portare da René.